Ciao Eccoli qua Vai Ciao a tutti Vai Loro non sanno di che parlo Vestiti sporchi fra i fanghi Chiarlo di ciglia fra le dita Io con la scena camminando Scusami ma ci credo tanto Che posso fare questo salto E anche se la strada è in salita Per questo ora mi sto allenando e buonasera Signore e signori fuori gli attori Mi conviene toccare i coglioni Mi conviene stare zitti e buoni Qui la gente è strana tipo spacciatori Troppe notti stavo chiuso fuori Moli prendo a casa sti portoni Sguardo in alto tipo scalatori Quindi scusa mamma se sto sempre fuori Sono fuori di testa Ma diversa da loro E tu sei fuori di testa Ma diversa da loro Siamo fuori di testa Ma diversi da loro Siamo fuori di testa Ma diversi da loro Ma diversi da loro You wanna handle me, but I'm a bit too much I'll go to the place, cause I'm too fucking hot Oh mamma mia, oh mamma mia They wanna arrest me, but I was just having fun They let it out, no talk, and I'm not taking drugs They ask me why so hot, cause I'm Italian Oh mamma mia, spend your love on me I'm on my knees and I can't wait to drink your rain I'll keep the secret if you let me get a taste Tell me your name and I will drop that love again Oh mamma mia, spend your love on me Spend your love on my Spend your love on me Spend your love on me Oh mamma mia La prima tribute band dei Maneskin Grazie I Muskin Grazie Marco Come li hai trovati, siete uguali Adesso sono molto curioso di sentire il giudizio tecnico Insomma, di Mauro Corruzzi, che è un grande esperto Quindi ci dirà, secondo lui, come la siete cavata Voi siete nati, diciamo, trovandovi da vari gruppi Come è andata? Sì, quattro amici di Roma Accomunati dalla passione dei Maneskin Per i Maneskin Ci siamo trovati in sala prove È funzionato tutto fin dall'inizio Paio di Marrucche in testa Paio di Marrucche è fatta È fatta Mauro, allora Beh, è forse più che un tributo Intanto una curiosità Avete avvisato Damiano, soci e soci Che esiste questa band È stata approvata come tribute band È il motivo del loro podio Per cosa volete dire a Damiano? Ah, chiedo scusa, non l'oddio Vedi che ho spoilerato Ho fatto male In realtà siamo Adesso ce lo fanno Dimmi giudizio tecnico Mi sembra Dal punto di vista Se è tutto vostro Come credo che sia Ovviamente Ammazza ragazzi Se ci date dentro Per cui Il rock, come dice Damiano Non muore mai E può continuare anche così C'è addirittura forse Un valore aggiunto in più Rispetto alla band originale Ma non vorrei esporvi troppo Sul fronte del basso Molto carino il basso La bassa La bassa non è male D'altra parte Non si può non notare Anche la bellezza Allora Agostino Poi siete tratto tutti romani Come i Moreskin Che cosa volete dire Dal nostro podio? Prego Noi siamo stati contenti Dell'invito Perché abbiamo Modo di parlare Di un tema molto importante Che è L'odio sui social network Peralmente Noi siamo L'hanno odiato pure a voi? Purtroppo sì Come i Moreskin Ci hanno riversato addosso Qualsiasi cosa Noi siamo una tribute band Ci divertiamo a vestirci A omaggiarli A truccarci come loro E quello che è successo È che nelle ultime settimane Ci ha travolto Una valanga d'odio Impressionante Che ha superato Noi stessi Nel senso Che una persona Può essere anche annientata Da certi commenti Da certe parole Quindi il nostro invito Semplicemente È quello di ragionare Prima di scrivere O pensare O dire certe cose Perché certi commenti Al veleno Certi insulti Basati su caratteristiche fisiche Sul genere Sull'orientamento Hanno la colla Si attaccano alle persone Rimangono dentro E magari trovano anche Terreno fertile E possono annientare le persone Il nostro invito È questo Hanno la colla Hanno la colla Non si trovano Facilmente Ecco invece A loro Imaneschi Cosa vorreste dire Perché so che ci terreste A qualcosa in particolare Magari Insomma Dai un loro Semplice like Su nostro posto Spazzerebbe via Ogni polemica E mettiamo Sto like Su Perry Muskin Ciao ragazzi Grazie Bravissimi Complimenti Grazie